Istante. Sul fondo dell'orto, assi di legno affastellate scherzano tra raggi del sole e folate di vento, mentre le ultime ore del giorno passano leste. Luci e ombre si alternano tra sconnessi piani, riflettendo e oscurando, pieni e vuoti, chiari e scuri, venature, segni e striature che del legno dicono la storia. Tra lo spazio angusto, di colpo, un guizzo di sole si specchia in tondi occhi, timorosi e attenti. Il muso di un gattino, grigio striato, spia le mosse, facendo dei suoi orecchi privilegio d'ascolto per farsi schermo del pericolo. Un istante, lungo e incerto, tra curiosità e apprensione, che in un lampo si dissolve.